Raga, non ci possiamo cargere Stai registrando il cambetto Cambetto, cambetto Raga, un male Non posso più registrare Minchia Facciamo col tuo Minchia, borde Mettiamolo così adesso Ragazzi, guardate che Aspetta, aspetta, vieni L'hanno chiuso, non hanno perso là Vieni, aspetta Sì, devo fare una cosa Guarda che all'improvviso Si chiude perché non ho tanta memoria Andiamo vicino alla porta Raga, buongiorno Arriviamo a 20 like Perché si è fatto anche male Minchia, rosso e nero